Ciao a tutti e bentornati su Celebrita dalla Turchia. Prima di entrare nel cuore del video, se vi va iscrivetevi al canale e lasciate un like, significa tantissimo per noi e ci aiuta a continuare a portarvi storie come questa. Oggi parliamo di Mert Ramazan Demir e Afra Saraciolu, e di una conversazione privata che, a quanto dicono le persone vicine alla coppia, ha fatto tremare equilibri già fragili. Pronti? Cominciamo. Pochi giorni fa, una chiacchierata lontana dai riflettori avrebbe cambiato il baricentro emotivo di Afra. Non è stata una telefonata rubata né un messaggio cancellato all'ultimo secondo, ma un incontro vis-à-vis tra Mert e la madre di Afra, in un luogo discreto, lontano da set, fan e microfoni. Il punto cruciale, dicono testimoni riservatissimi, è racchiuso in parole tanto semplici quanto pesanti: per il bene del bambino dobbiamo trovare la pace. Quella frase non è rimbalzata nei corridoi di una produzione tra risate e caffè, è rimasta nell'aria come una promessa, o come una prova. Chi c'era parla di una tensione quasi palpabile, di respiri trattenuti, di cuori che cercavano un varco oltre l'orgoglio. Non si è trattato di un confronto qualunque. Non era uno di quei chiarimenti frettolosi che durano il tempo di un "scusa" e di una stretta di mano. Era l'urto frontale di sentimenti veri, l'incontro fra chi protegge e chi chiede un'altra occasione, con al centro non la fama, non i titoli di giornale, ma il futuro di una vita che ancora non si vede ma già pesa come una responsabilità smisurata. Mert si sarebbe presentato con il volto serio di chi sa di camminare su terreno minato. In quell'istante non era il protagonista sul set, l'uomo delle scene studiate e dei riflettori. Era solo qualcuno che teme di arrivare tardi, che teme di perdere qualcosa che non ha ancora tra le braccia. La madre di Afra non lo ha salutato con sorriso di circostanza. Chi la conosce giura che le sue parole non improvvisano mai, parla poco quando l'acqua è alta, lascia che il silenzio racconti ciò che non vuole infliggere con la voce. Da mesi tiene d'occhio l'equilibrio emotivo di sua figlia, lo difende come si difenderebbe un vetro sottile dalle mani maldestre. E quando Mert le si è seduto di fronte, lei non aveva intenzione di recitare la parte della cattiva né quella della salvatrice. Aveva solo una domanda senza forma: può davvero cambiare, o è l'ennesimo giro di boa che riporta al punto di partenza? Mert non si sarebbe nascosto dietro alibi. Nessun non era come sembra, nessuna schermaglia di orgoglio. Ha ammesso di avere sottovalutato parole, gesti, tempi. Ha confessato di aver dato per scontato che l'amore coprisse tutto, come se bastasse una scena ben riuscita per riscrivere la realtà. Invece qui non c'erano copioni, e la realtà pretendeva chiarezza. Ha parlato del bambino, di una vita che merita più del rumore di fondo, merita stabilità, rispetto, una casa che non crolli alla prima tempesta di social. Sovrastando l'eco di errori passati, ha provato a raccontare un domani dove né la distanza né il risentimento siano i veri protagonisti. Per lunghi minuti la madre di Afra avrebbe ascoltato in silenzio. Un silenzio che non protegge Mert, ma protegge lei stessa dall'urto di una decisione che non vuole prendere di pancia. Le sue pause, come dicono i familiari, sono le parentesi dove si contano i danni e si soppesano le possibilità, ciò che può essere curato senza lasciare cicatrici e ciò che invece non guarirà mai nello stesso modo. Ogni tanto gli occhi le scivolavano verso la finestra, come se cercassero fuori una risposta più antica del frastuono online. La voce di Mert, dicono, ha tremato. Non il tremito studiato di chi sa dove andare a parare, ma quello sghembo di chi si mette nudo di fronte a una colpa. Ha parlato di paura, di rimpianto, di una speranza testarda che lo tiene sveglio quando la città dorme. Non ha promesso miracoli, ma ha promesso lavoro, pazienza, umiltà. 3 parole che nel mondo dello spettacolo suonano a volte più difficili di una dichiarazione d'amore. Ha riconosciuto di non poter cancellare i vuoti lasciati, le notti in cui Afra ha cercato una voce e ha trovato un muro. Si è offerto come qualcuno disposto a ricominciare non dall'inizio, ma dal punto esatto in cui tutto si è spezzato. L'atmosfera, raccontano, era ruvida. Niente frasi fatte, niente citazioni di film. C'erano sguardi spezzati, domande che non sapevano diventare suono, e quella sincerità spigolosa che graffia ma chiarisce. In quell'ascolto guidato dall'inquietudine,
la madre di Afra ha aperto i cassetti della memoria, le sere in cui la figlia ha pianto in silenzio per non chiamare nessuno, le telefonate a cui nessuno ha risposto, i giorni in cui ha tenuto in piedi il lavoro sorridendo con la fatica ficcata sotto la pelle. Perché adesso? È una domanda che non ha bisogno di essere detta. Ma Mert l'ha anticipata. Perché c'è in gioco qualcosa che viene prima di orgoglio e reputazione, perché parlare adesso vale più di 1000 parole dopo, quando le decisioni si saranno impietrite. La madre di Afra, stringendo le mani, gli ha ricordato che sua figlia non è un ponte su cui correre per andare da un futuro all'altro, ma una persona che ha pagato già abbastanza pedaggi emotivi. Eppure, nel mezzo di questa fermezza, la sua voce avrebbe ripetuto una verità semplice. Per un figlio, a volte, si prova ancora. Riconciliarsi non è una strada asfaltata. È accettare di guardare le vecchie ferite senza trucco, di chiamare per nome gli errori senza incartarli in parole comode. È assumersi la responsabilità dei tempi lenti, del fatto che forse niente tornerà uguale e che, uguale, non è necessariamente il traguardo giusto. Le parole di Mert, per quanto romantiche a tratti, avevano il peso della responsabilità. Desiderio e dovere, intrecciati come due fili che o si tengono o si strangolano. Quando l'incontro si è chiuso, niente era davvero come prima. La madre di Afra non ha detto sì, non ha detto no. Ha chiesto tempo, silenzio, spazio. Ha chiesto che i giorni facessero il loro lavoro e che nessuno, soprattutto la stampa, cercasse di forzare i passaggi. Mert si è alzato con il portamento di chi avrebbe voluto controllare il finale ma sa che il finale non gli appartiene. Ha sentito di aver detto ciò che doveva, ma anche che le parole non sono chiavi universali, aprono solo se il cuore dall'altra parte vuole aprire. Nel frattempo Afra, stremata, si è ritirata come ci si ritira da una scena quando il regista urla stop. Non c'era alcun set, però, e nessuna troupe a fermare i pensieri. Per lei, riconciliazione non è una parola d'amore, è una parola pesante, complessa, piena di interrogativi che non si piegano ai ritmi dei social. Chi le è vicino parla di un periodo ultrasensibile, in cui si tenta l'impossibile, tenere insieme una gravidanza, il lavoro che non smette, e quella pressione mediatica che sa infilarsi anche tra le tende chiuse. Dentro, c'è il ricordo agitato di una relazione intensa che ha conosciuto scossoni reali, non inventati da giornali affamati. Mert, in pubblico, ha scelto il profilo basso. Niente interviste, niente dichiarazioni spot, niente frasi a effetto. Ha tagliato le uscite superflue, ha smesso di alimentare il brusio intorno. Chi gli sta accanto dice che il suo pensiero fisso non è più la scena perfetta, ma l'idea di non perdere prima del tempo ciò che ancora non ha potuto stringere. Si dice pronto a cambiare, a scusarsi, a ricostruire su fondamenta non estetiche ma solide, anche se questo dovesse significare guardarsi allo specchio come non ha mai avuto il coraggio di fare. L'opinione pubblica, come era prevedibile, si è divisa. C'è chi legge in quelle parole un gesto nobile, un uomo che sceglie la paternità come bussola invece dell'ego come capitano. C'è invece chi intravede una pressione emotiva ingiusta su Afra in un tempo in cui ogni centimetro conta. I commenti scorrono veloci, le teorie si moltiplicano, le clip vengono assemblate come puzzle che promettono rivelazioni. Ma la verità, quella vera, si nasconde altrove. Nelle stanze dove una madre misura la temperatura di un dolore, dove un uomo fa la conta dei suoi sbagli, dove una donna cerca di capire se fidarsi di nuovo è un atto di coraggio o di dimenticanza. Per il bene del bambino dobbiamo trovare la pace, non è più solo un'invocazione. È diventata l'asse attorno a cui gira questa storia, una storia che non si nutre di lieti finali facili, ma di tentativi, smentite, passi indietro e respiri profondi. È la storia di come l'amore, quando viene attraversato da paura e colpa, cambia voce ma non sempre perde il senso. Di come la speranza possa restare in piedi anche quando non promette felicità piena a nessuno, perché in ogni scelta pesa il futuro di qualcuno che ancora non può parlare. Nei giorni successivi, chi ha incrociato Afra l'ha descritta diversa, lo sguardo più lungo, come se cercasse un punto fermo oltre l'orizzonte. Le parole contate, come per non sprecare energie che le servono tutte. Quando ha saputo con precisione quali frasi Mert aveva scelto con sua madre,
non ha pianto in pubblico né cercato il confronto immediato. Ha preferito un silenzio che non è resa ma attesa. Dentro quel silenzio si sente un peso che somiglia a una decisione che non ha fretta di chiamarsi così, un intreccio di timore e fiducia, l'eco di un legame che punge ancora. Se vi aspettate un colpo di scena, non è qui. Qui c'è qualcosa di più umano e quindi più lento, una ferma volontà di proteggere il bambino e una domanda gigantesca sospesa sulla fiducia. Ci sono gli amici che avvertono di non forzare, di far passare l'ondata. Ci sono i giorni tutti uguali eppure diversi, quelli in cui sembra possibile e quelli in cui tutto pare ricascare. C'è una donna che non vuole essere un simbolo né una vittima, e un uomo che vorrebbe che le sue scuse fossero finalmente più forti dei suoi sbagli. Noi di Celebrita dalla Turchia continueremo a seguire questa vicenda con il passo giusto, senza forzature e senza fari puntati negli occhi. Per ora, ciò che rimane è questo, una frase che pesa più di 1000 commenti e il cammino, ancora incerto, di due persone che provano a non farsi inghiottire dal clamore. Grazie di cuore per essere arrivati fino alla fine del video. Se volete aggiornamenti su Mert Ramazan Demir e Afra Saraciolu, restate con noi. La storia non è finita, e i prossimi giorni potrebbero dire più di quanto abbiano detto finora. Prendetevi cura di voi, e noi ci rivediamo nel prossimo video.